max campioni sono molto contento di averti qua perché poi sei anche una persona che oltre alla musica apprezza anche le persone che hanno bisogno anche dal tuo lavoro magari che hai dovresti anche secondo me salutare delle persone che ti aiutano ogni giorno. Volevo salutare tutti i colleghi dell'ospedale evangelico di Voltri, di Castelletto perché mi hanno votato in molti per queste nuove RSU, preso tanti di quei voti che non pensavo neanche, comunque mi fa piacere speriamo di fare un bel lavoro con tutta la RSU anche con tutte le altre sigle, io non sto neanche a dire la mia così almeno che tutti i sindacati possano lavorare insieme per la stessa causa senza farsi tante guerre. Che a volte non è proprio così scontato, vero? Eh no perché purtroppo c'è sempre il colore di una maglietta che c'è l'opposizione anche vedo anche diciamo nella politica stessa perché lo fa uno ma io rimango ancora all'idea che nessuno deve rimanere indietro che un'idea se buona è buona di destra e di sinistra ecco io rimango ancora attaccato a quel pensiero e quindi io qua mi attacco invece a uno dei tuoi pezzi perché siccome molti politici non la penseranno come te ti chiameremo come un pazzo che cammina lì indietro ecco io rimango ancora attaccato a quel pensiero che ci sono Rimango da solo Questa notte non ci sarò Cammino in un volo Dove vado non lo so Cerco chi sono Spero solo mi capirai Non chiedo perdono Ciò che sono non sono mai Ognuno cerca qualcosa Qualcosa dov'è Io sono chi sono E chi sono chi lo sa Io sono un uomo Che cerca le sue verità E viaggio da solo E da solo sono qua A volte poi godo Ma solo per necessità Ognuno cerca qualcosa E qualcosa dov'è Ognuno vive la vita E si chiede cosa Camminando Dove sono Faccio un passo avanti Non mi muovo Sono stanco Ma ci credo Sono un pazzo Che cammina lì indietro Che cammina lì indietro Se vivo poi muoio È banale ma è così Una voce ed un suono Impariamo a conoscerci Dopo la voce ed un suono E questo ormai si sa Io non chiedo perdono Ma qualcuno mi perdonerà Ognuno cerca qualcosa Ognuno cerca qualcosa E qualcosa dov'è Che cammina lì indietro Ognuno vive la vita E si chiede cos'è Camminando Camminando Dove sono Faccio un passo avanti Non mi muovo Sono stanco Ma ci credo Sono un pazzo Che cammina lì indietro Scivolando Perdo il tempo Perdo il tempo Imparo solamente cadendo Guardo avanti Non mi vedo Sono un pazzo Che cammina lì indietro Che cammina lì indietro Oh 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 Faccio un passo avanti non mi muovo Comunque se invece sei una brava persona i riconoscimenti te li danno sempre solo dopo E allora con Giorgio Nasco, con Daniele Racco, con Roberto Tiranti abbiamo fatto questo pezzo Il migliore dove c'è all'inizio una scennetta di Daniele con Nasco Che dicono sono morti Roberto Tiranti, comunque se lo vedete parla è il migliore Guardiamo il migliore Che succede? Ma come che succede zio? Ma come che succede? Sono morti Max Campioni e Roberto Tiranti Max Campioni e Roberto Tiranti? E chi sono? Ma come ti sono? Ma come ti sono? Max Campioni il miglior cantautore della storia genovese Ma tu stai scherzando? Roberto Tiranti è una delle più belle voci del panorama rock mondiale Morti, capisci? Morti, poi per me due fratelli, due grandi amici Abbiamo diviso ore e ore e ore di canzoni, musica, berinate, palco, viaggi Ma che ne sai tu? Sai cosa ti dico? I migliori offs Może stai scherzando in questa occasione Teams Sono un diavolo, non ho regole, vivo e muoio qua c'è. Sono un demone, faccio pentole, i coperchi li hai tu. Sono un demone. Sono il principe delle tenebbre, se ne puoi tu mi avrai. Sono un santo che mastica il nuvele, vivo e non gravi. Io che scrivo la notte, il giorno è troppo lungo, il giorno non è me. Vino di pace e di notte, ringo a te. Sarà il tuo giorno migliore. Quello che non vedrai, sarà la scelta migliore. Quella che non farai, sarai comunque il migliore. Migliore, sarei comunque il migliore. Prima o poi, sarai comunque il migliore. Migliore, vinciamo a voi. Sono un demone. Sono un demone. Io che canto la notte, il giorno è troppo lungo, il giorno è troppo lungo, il giorno è troppo lungo. Per me, filmo di pace e di notte, ringo a te. Sarà il tuo giorno migliore. Quello che non vedrai, sarà la scelta migliore. Quella che non farai, sarai comunque il migliore. Sarai il migliore, sarai comunque il migliore, prima o poi, sarai comunque il migliore, comunque il migliore, prendiamo poi. Sarà il tuo giorno migliore, quello che non vedrai, sarà la scelta migliore, quello che non farai, sarai comunque il migliore. Sarai comunque il migliore, prima o poi, sarai comunque il migliore, diciamo tu. E' uno che si chiama Campioni e non poteva essere il migliore, solo dopo, diciamolo dopo perché non vorrei. No, no, comunque, mentre sta suonando il telefono, vabbè continuiamo, visto che siamo in diretta, mi piacerebbe anche farti raccontare qualcosa di non vero. Non è vero, non è vero. Non è vero. Sì, allora, non è vero l'ho scritta un anno e mezzo fa, all'incirca, e doveva essere un pezzo per una colonna sonora di un film, Criminali si diventa, che uscirà a maggio. Alla fine ho scoperto che la mia canzone non è vero, non c'è, ma mi sembra corretto. Ha detto, ci sarà un altro film, ma ormai mi spiace solo che poi io credo alle cose e le racconto agli amici, e poi però non succedono. E vagliela a spiegare, che intanto becco dei cacciapallari. Allora, intanto la vorrei ascoltare, poi voglio farti raccontare ancora alcune cose prima di terminare questa puntata, perché, come ti dico, è sempre troppo veloce il backstage, invece magari mi piacerebbe poi averti qui un'altra volta per approfondire alcuni discorsi musicali. Intanto sentiamo non è vero. Non è vero che faccio sempre solo a volte, e che non me ne fredda niente, anche quando dico io sono così. Non è vero che di vita non vivo più, che non sento più gli stimoli, e che vivo un po' così, così e così. Non è vero, non è vero. Mi siedo solo un attimo, qualcuno passerà, il fiume scorre lento, ma è veloce la pietà. Quante volte sono caduto, quante volte mi sto rialzando, come il fiume gianco e nero, non è vero. Non è vero. Non è vero, non l'ho mai amato mai, non vedo lo sguardo che hai, faccio finta di niente, e poi mi perdo lo sai. Non è vero, che se non dico tutto quello che penso, poi alla fine ci sto male dentro, Ma me ne è fatto di tutto e di tutti, ma non è così. Non è vero, non è vero. Mi siedo solo un attimo, qualcuno passerà, il fiume scorre lento, ma è veloce la mia età. Quante volte sono caduto, quante volte mi sto rialzando, come il fiume gianco e nero. Non è vero, che non sono più lo stesso, anche quando poi mi piango addosso, Ma comunque non mi rassegno, che sono fatto così. Non è vero, anche se non lo dico spesso, e comunque spesso mi lamento, E se dentro c'è un vuoto, non fa male, ma fa male davvero, ma non è vero. Non è vero. Mi siedo solo un attimo. Non è vero, non è vero che sta finendo la puntata di backstage, mi spiace, oggi mi spiace, mi spiace anche le altre volte, però... Oggi di più. È bello parlare con te, è bello parlare del tuo mondo. Rientrami ancora un attimo nel tuo mondo lavorativo, perché fai veramente del bene per tante persone ogni giorno. Del bene. Cerco di fare il possibile, di essere presente. Ecco, quando si arrabbiano, che dicono, ah, ci porta via gli iscritti, ma non è che porto via gli iscritti, è che se mi chiamano io cerco di rispondere o di richiamare. Molti si scordano, perché ora vedremo anche con le nuove lezioni, promettono mari, monti, palazzi, poi, fine delle lezioni, spariscono tutti e arrivederci. Bisogna esserci sempre, stare sul pezzo. È giusto quindi il titolo del brano? Spesso e volentieri non è vero. Eh sì, perché è facile, è facile promettere, ma poi... Chi vuoi salutare? Voglio salutare i miei figli, la mia famiglia, gli amici, tutti quanti. Che sono già un impegno importante per te, ma il più bel impegno. Saluto il mio Giacomino, che magari mi vede lì, che è il mio ex collega, è il mio quarto figlio Giacomino. Saluto tutti. Noi salutiamo Max Campioni, perché Campioni... Si nasce. Si nasce. No, ci si diventa magari. Un applauso a Max Campioni e alla prossima settimana con Backstage. Ciao Franco, nativo che sei qua. Ciao. Ciao Franco, nativo che sei qua.